Ciao, come stai? Quello era il segnale. Tre parole, un secondo per leggerle e i mesi trascorsi nell'attesa diventavano attimi. Un anno di ricordi, un anno di figli e feste comandate. Com'è bruciato da quel messaggio puntuale? Ora sto meglio, la risposta. E la paura che si aggrappa a una tua conferma, troppo lenta, sempre troppo lenta. Il solito appuntamento, lo stesso posto, i soliti noi. Sfiniti dall'attesa, stanchi per non aver mai corso così tanto, ubriachi prima ancora di berci i corpi e l'anima. E mentre respiriamo, tra le bocche, quell'aria che mancava fino al giorno prima, il tempo sembra fermarsi con rispetto e l'illusione che per noi diventi eterno. Un anno e ancora uno e sono dieci, fatti di me e di te, lontani e confusi. Gli occhi non servono, non vedono l'assenza, ma immaginano giorni senza me. Giornate in ufficio, domeniche al mare, compiti a casa, la prima comunione. E' appena trascorso un anno e il prossimo è già una vita. La nostra torna sempre puntuale, lo hai detto anche stavolta, non urlare. L'amore torna, se lo lasci andare.